Ciao a tutti amici di Matto Scacco, ben ritrovati. Vi propongo subito una nuova partita che si è disputata pochi giorni fa all'interno del torneo città di Chelyabinsk in Russia. Ok, non conoscevo questa città e immagino che la maggior parte di voi non la conosca. Poco importa, torniamo alla partita, vediamo di fronte il maestro finlandese Blinkov da bianco contro il grande maestro bielorusso Majorov. La partita è andata così, quindi d4 cavallo f6, cavallo c3. E già questa potrebbe essere una mossa strana, o comunque senz'altro non è la mossa più comune, perché come sappiamo c4 è anche quella più giocata, che poi potrebbe prendere il nome di apertura di donna, stindiano o vestindiana, dipenderà da come continuerà il nostro avversario. Quando il bianco gioca cavallo c3, la sua idea è una soltanto, cioè cercare di controllare quanto prima la casa e4 per portare un altro pedone al centro. Il nero risponde quindi con d5 per impedire e4 e il bianco di fatto ha due scelte, o alfiere f4 o alfiere g5. Alfiere g5 prende il nome di attacco Veresov, mentre alfiere f4 poi ultimamente, comunque negli ultimi anni, ha preso il nome di attacco Jobava. Per quale motivo? Perché Jobava è un fortissimo grande maestro georgiano che è riuscito a giocare a questa posizione ad altissimi livelli, ottenendo vittorie anche contro giocatori molto quotati, altri over 2700. La partita continua così, c5, attacco il centro deve essere sostenuto, quindi arriva e3, dopodiché arriva un immediato cambio. Qual è l'idea? Prima o poi, se il bianco non gioca in modo corretto, il nero potrebbe avere una mossa come donna b6, creando dei problemi, perché donna b6 attaccherà quel punto b2 che non è rimasto, che non è più difeso da nessuno, e il punto d4 che potrebbe essere un nuovo obiettivo. A questo punto a6 sulla scacchiera, a6 ovviamente anche diciamo da parte del nero ci sono le sue idee, perché in caso di donna b6 immediata potrebbe arrivare un cavallo b5 e occhio, perché qui c'è una minaccia concreta, ossia il doppio immediato. Il nero dovrebbe proseguire con cavallo a6, ma il nero non è contento di raggiungere questa posizione perché è stato costretto a raggiungerla. Sicuramente non voleva mettere un cavallo al lato della scacchiera, ma la casa ideale per questo cavallo è senz'altro la casa c6. Dunque la partita è continuata con a6, donna d2 preparando chissà rocco lungo, cavallo c6 e a questo punto f3. f3 per evitare che il nero salti al centro. In caso di una mossa qualunque come cavallo f3, effettivamente cavallo e4 è già una mossa molto complessa, perché la donna è sotto attacco, il cavallo tra virgolette è attaccato e dopo il cambio seguirebbe una posizione dove questo pedone resta attaccato due volte e chi lo difendeva, ossia il cavallo, dovrà spostarsi. E allora, dopo cavallo c6 abbiamo f3 per controllare l'ingresso del cavallo in e4 e a questo punto e6 e adesso dobbiamo fare molta attenzione da bianco a come sviluppare i pezzi. Il problema è che non possiamo giocare immediatamente una mossa come alfiere di 3 perché resta indifeso il punto di 4. Non possiamo, o meglio, in partita è stata giocata, comunque cavallo 2 ha il problema che questo alfiere di case bianche resta lì e quindi si creerà il ritardo di sviluppo. Diciamo un ritardo che poi ha portato il bianco a ottenere una posizione molto più difficile. Cavallo 2 dunque la mossa giocata, alfiere 7 e g4, quindi il bianco riconosce che ha difficoltà nello sviluppo e allora decide di creare posizioni complesse, posizioni tattiche. Ricordiamo che quando stiamo peggio, sia per una questione di magari di spazio, di materiale o semplicemente anche di tempo a disposizione durante la partita, spesso possiamo cercare di cambiare strategia, quindi cercare di impostare un gioco molto più aggressivo per compensare questo svantaggio posizionale, strategico o semplicemente di conoscenza in apertura. A g4 del bianco corrisponde b5 del nero. Prima o poi ci sarà un momento in cui entrambi i giocatori potrebbero arroccare chi corto e chi lungo e quindi poi alla fine l'attacco con i pedoni è quello che poi cercherà di dare un po' di iniziativa. Dunque a3 per evitare b4 che prende ulteriormente spazio e a questo punto alfiere b7, mosse di attesa di sviluppo perché si vuole aspettare che anche il bianco faccia qualcosa. Se arroccassimo subito corto magari il bianco inizia rapidamente a portare i pedoni in avanti, quindi dobbiamo essere in grado di contrastarli. Allora per giocare un qualcosa di più tranquillo il nero si limita a fare mosse utili di sviluppo, quindi mosse neutrali che in qualsiasi variante giocheremo saranno mosse che avranno un senso,
cercando di temporeggiare per capire cosa voglia fare l'avversario. Cavallo C1 sulla scacchiera, il bianco fa esattamente lo stesso ragionamento, ma il nero ha più mosse di attesa per migliorare la posizione, tra cui cavallo A5, mossa giocata in partita con idea e occupazione della casa C4. Non è possibile per il bianco permettere questo ingresso, quindi immaginiamo un cavallo B3 proponendo il cambio, però cavallo C4 già crea dei fastidi. La donna dovrebbe comunque tornare indietro in una posizione passiva difendendo B2, e questa posizione vi dico che è senz'altro un po' scomoda, abbastanza comoda da giocare per il nero, che potrebbe mettere una torre in C8 guardando a distanza la donna bianca e quindi continuando a migliorare la posizione. Diciamo che il bianco, per giustificare questa batteria, dovrebbe aspettare che il nero faccia una mossa utile come arrocco e una mossa inutile come H6, perché è chiaro che se il nero arroccasse, io faccio una mossa di offensiva per attaccare e lui mi gioca H6, magari in quella circostanza sono in grado di giustificare la batteria creata sacrificando, e a quel punto chi arriva prima vincerà, chi prima condurrà l'attacco corretto, o comunque chi più complicazioni riuscirà a creare probabilmente sarà chi vincerà la partita. Dopo cavallo A5 dunque non è possibile permettere questo ingresso in C4 e quindi B3 sulla scacchiera. Possiamo notare che il bianco non è riuscito a impostare la propria strategia. Per quale motivo? Perché ha mosso tanti pedoni, si trova immediatamente con tante case deboli all'interno della scacchiera, all'interno della sua parte della scacchiera, quindi case che non sono più controllabili dai pedoni, e allora diciamo che queste idee danno un'ottima iniziativa al nero. Cavallo C6 giocata in partita, l'idea è fare B4 guadagnando il tempo sul cavallo e guadagnando il tempo su questo pedone che non è più difeso da pedoni, quindi in quel caso il bianco perde ulteriormente spazio, il nero porta i suoi pezzi nella metà scacchiera avversaria. B4 per impedirlo. Se intendi migliorare la comprensione del tuo gioco, allora vienici a trovare all'interno dell'Accademia di Matto Scacco. In partita è stata giocata a Rocco, che è senz'altro una mossa abbastanza logica e corretta, ma vi dico che A5 sarebbe più che possibile, cercando di aprire rapidamente gli spazi e le linee. A Rocco ovviamente è una mossa corretta, l'idea di A5 effettivamente il bianco potrebbe crearla, il nero potrebbe crearla adesso, potrebbe anche crearla più avanti. L'idea è che nel momento in cui facciamo A5 smontiamo, alteriamo, distruggiamo questa catena pedonale. Cavallo E2 sulla scacchiera, cavallo D7, altra mossa di attesa, il piano è sempre lo stesso, andiamo a occupare la casa C4 e allora il bianco ha mosse difficili da fare. Cavallo B3 giocata, finalmente arriva a 5, dopo A5 accade qualcosa perché tutti i pezzi del bianco effettivamente non hanno un ruolo, non c'è armonia nella posizione dei pezzi del bianco, il bianco sta sicuramente peggio, e al nero non resta altro che aprire la posizione, migliorare i suoi pezzi e dopodiché giocare E5. E5 è una mossa logica, perché se il nostro avversario è re al centro, un buon piano è cercare di aprire il centro, aprire la posizione, attaccarlo, cercare di farlo, di creare situazioni dove il suo re diventa un nostro obiettivo, ed effettivamente se riuscisse ad aprire il centro, il re potrei attaccarlo con una torre, una donna che va in E8, un alfiere che va in H4. Lui deve sempre fare attenzione che comunque il pedone C3 o sostiene B4 o sostiene D4, quindi questa è una posizione veramente difficile. Su una possibile cattura anche cavallo per E5 effettivamente diciamo che smonta rapidamente la posizione. Cavallo per F3 è una minaccia immediata che sarebbe chiaramente vincente, e su alfiere G2 che difende F3 potrebbe arrivare o cavallo C4 guadagnando un tempo, o probabilmente tatticamente siamo anche in grado di fare D4. D4 vuole eliminare il difensore del pedone B, e a questo punto saremo molto contenti di raggiungere una situazione del genere. Il nero qui guadagna chiaramente la donna, e allora il bianco non può aprire il centro. Se non può aprire il centro, i suoi pezzi devono andare indietro. Allora possiamo intuire che l'apertura effettivamente non è andata così come volevamo. La partita prosegue, arrivano dei cambi al centro, il cavallo del nero arriva in C4, il bianco è ancora con il re al centro, deve cercare di arroccare quanto prima, dunque cerca di fare mosse rapide. Un cambio in C4 gli permette di cercare di arroccare rapidamente, ed effettivamente questa è la posizione raggiunta. Facendo una fotografia alla posizione e chiedendo chi sta meglio in questo momento, magari pensate anche voi, mettete in pausa il video, poi
e diciamo proseguite con la spiegazione. E non so se avete messo in pausa il video, comunque in questa posizione il nero continua a star meglio, il nero ha più spazio, due pezzi che si trovano nella metà scacchiera avversaria. Il nero sta meglio perché ha un alfiere potentissimo sulla diagonale lunga, dei temi di attacco tipo il famoso tema della batteria, coordinazione donna-alfiere sulla stessa diagonale, in particolar modo sulla diagonale più lunga che abbiamo all'interno della scacchiera contro l'avversario. Ma abbiamo anche altre idee, perché un'idea fastidiosa potrebbe essere per il bianco ricevere donna H4. Qui il nero gioca una mossa molto bella e anche probabilmente non così naturale, potrebbe essere naturale senz'altro una mossa come donna H4, torre 8, donna D5, però G6 ha il suo perché. G6 è la mossa giocata in partita e il suo perché è cercare di fare F5 e portare anche questa torre in gioco. E G6 vuole anche limitare i salti fastidiosi del cavallo bianco. La partita prosegue, torre F2, donna H4 all'attacco per il nero, cavallo F1 e per difendere, e a questo punto F5 il nero è riuscito a creare il suo piano. Donna E1 giocata, cattura in G4, scacco intermedio e ripresa in G4. A questo punto il bianco si ritrova con ben 4 pedoni isolati, quindi la sua posizione è veramente dal punto di vista strategico pessima. Il nero ha 2 isole pedonali, quindi è soddisfatto, il nero ha più spazio, iniziativa, il nero ha tutti i vantaggi che possiate immaginare in una posizione di scacchi, e a questo punto evita i cambi. Il giocatore che sta meglio vuole puntare all'attacco al matto, deve cercare di evitare troppi cambi. Donna E7 è molto furba perché vogliamo cercare di fare questa sequenza. Effettivamente donna G2, torre F5, voglio fare torre G5 vincendo all'istante, torre 2 e a questo punto donna D8, continuando a migliorare la posizione. La partita si conclude dopo alfiere per G3, quindi cavallo G3 ha la mossa, chiaramente all'idea di attaccare questa torre, ma effettivamente dopo il cambio crolla tutto perché il pedone F non è più difeso. Dunque riesce a vincere in modo abbastanza convincente il grande maestro Majorov con il nero. Rivedendo la partita, quindi è stato giocato un attacco Giopava dove il nero immediatamente prende spazio al centro, A6 per evitare un fastidioso ingresso bianco in B5, e a questo punto dato che il bianco ha giocato F3, il nero si limita a fare delle mosse per migliorare la sua posizione, cercando di capire cosa voglia fare il bianco con il suo re, perché arroccare lungo vorrebbe dire subire l'attacco o l'avanzata con i pedoni del nero, che sono sicuramente molto più veloci dei pedoni del bianco. La partita prosegue, e cavallo A5 direzione C4, ma il bianco lo impedisce con B3, e a questo punto le minacce sono chiare. Ci sarà un momento in cui il nero, abbiamo detto che voglia senz'altro spingere in A5 per attaccare questa piccola catena pedonale. La partita prosegue e a questo punto, dopo che arriva a 5, non resta altro da fare che sfruttare il vantaggio di sviluppo. Il svantaggio di sviluppo lo sfruttiamo cercando immediatamente di aprire il centro. E5 è la mossa che poi di fatto porterà il nero a prendere quell'iniziativa che poi gli farà vincere la partita. Dunque la partita è proseguita in questo modo, il cavallo in C4 sta benissimo, attacca la donna, ha un pezzo molto fastidioso, non resta altro che eliminarlo dopo che l'alfiere salta qui, perché l'alfiere salta in G5, direzione di 2, controllando E3, lasciando la colonna libera alla torre, quindi alfiere per C4 è dovuta, ma in realtà è tardi perché il nero di fatto ha un'iniziativa veramente forte. F5 per portare la torre in gioco, e la partita effettivamente prosegue in questo modo finché dopo donna D8 il bianco prova a liberarsi, comunque a prendere un minimo di iniziativa con cavallo G3, ma dopo la cattura non gli resta altro da fare che arrendersi, perché perso il pedone F3 si perde un pedone, si perde iniziativa, si subisce l'attacco, e quindi ottima partita da parte del grande maestro Majorov. Come sempre, per maggiori informazioni seguite la descrizione del video. E ora, per continuare, che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!